Improvvisare, 7 consigli super importanti di Jamie Ebersold. Ci sono delle cose molto importanti che spesso vengono trascurate quando si pensa all'improvvisazione e ancor meglio quando si studia improvvisazione. Il grande Jamie Ebersold ci ha lasciato 7 punti da non dimenticare mai. Seguimi fino alla fine di questo video e li conoscerai anche tu. So I was trying to put the emphasis, always have tried to put the emphasis on the individual and their ability to solo and let them make music themselves that comes from themselves. And that's called improvisation, it's called jazz. Ciao, sono Emanuela e sono una clarinettista e sassofonista professionista. Mi occupo essenzialmente di didattica con lezioni online, dedicate a chi parte da zero, a chi già suona e vuole approfondire e a chi si vuole approcciare al mondo del jazz e dell'improvvisazione. Mi occupo di risolvere problemi, scoprire le potenzialità delle persone e aiutarle a raggiungere i propri obiettivi. Tutto questo attraverso percorsi di coaching, problem solving e mentoring. Il canale sta crescendo tantissimo grazie alle vostre iscrizioni, ai vostri commenti, ai vostri super grazie. Ringrazio tutti quelli che mi sostengono e mi raccomando, se è la prima volta che passi dal canale o non l'hai ancora fatto, iscriviti o lascia un commento. È davvero molto importante. Chi è Jamie Ebersold? È un grandissimo sassofonista e un insegnante statunitense, classe 1939. Chiunque abbia studiato jazz o improvvisazione lo conosce molto bene. Scrisse infatti dal 1967 al 2013 più di 130 collezioni di play-along. Play-along che sono universalmente riconosciuti come grande supporto alla didattica del jazz. Nel 1989 alla Convention di San Diego l'Associazione Nazionale degli Educatori di Jazz lo inserisce a pieno titolo nella Hall of Fame, considerandolo uno dei più importanti luminari del jazz. Ed è stato davvero un luminare del jazz, perché fino ad allora nessuno si era dedicato alla didattica del jazz ed è stato lui, con i suoi primi libri, a portare la didattica del jazz in giro per il mondo. Ha fatto un enorme lavoro didattico portando beneficio a moltissime persone. Ma vediamo quali sono i 7 punti quando parlava di improvvisazione ai suoi allievi. Mantieni il tuo posto e non perderti. Può infatti succedere di perdersi durante il solo. Lui insegnava sempre ad ascoltare molto attentamente la sezione ritmica e diceva sempre che nel caso si prenda una nota sbagliata si può sempre ritornare alla nota corretta facendo dei passi cromatici. In questo modo si può tornare tranquillamente alla scala dell'accordo. Dobbiamo infatti ricordare che le frasi musicali e le frasi del jazz non fanno eccezione, si muovono sempre a passi di 2, 4 o 8 battute. Conoscere questa cosa permette di ritrovarsi facilmente all'inizio della frase in caso di errore. Suona le note giuste. Come molti altri grandi jazzisti, anche Ebersold spronava sempre i suoi allievi a cantare, perché se puoi cantare una cosa con la voce, lo puoi suonare tranquillamente anche col tuo strumento. Avere un pezzo di carta davanti agli occhi, secondo lui, serviva soltanto da guida, perché in realtà le note giuste che dovevi suonare dovevi averle in testa. Questo era molto facilitato dal fatto di imparare benissimo gli accordi e tutte le scale. E già, perché secondo lui il fatto di imparare benissimo le scale e gli accordi permetteva di essere molto più creativi. E come sappiamo, essere creativi fa lavorare molto bene anche l'immaginazione. Inoltre raccomandava sempre di eliminare la paura, perché per essere creativi secondo lui bisognava eliminare la paura, e la paura si elimina soltanto conoscendo bene le cose. L'uso di sequenze è naturalissimo nella musica. Molto spesso capita che quando si studia improvvisazione i maestri dicano agli allievi attenzione a non ripetere una cosa più di 2 volte, perché questo viene considerato sintomo di monotonia. Secondo Ebersold invece questa cosa è completamente sbagliata. Secondo lui, infatti, l'ascoltatore ha proprio bisogno di sentire ripetizioni di sequenze o di frasi, perché inserire sequenze o ripetizioni, oltre che essere molto efficace dal punto di vista melodico, è anche un ottimo collante fra gli accordi. Le note cordali. Come sappiamo, le note cordali sono il grado 1, 3, 5 e 7 di una scala e sono delle ottime note su cui iniziare
o finire una frase. Ebersold consigliava di cantare queste note con la voce, creando frasi e capendo se quell'inizio e quella fine di frase funzionava, perché cantando le note cordali e creando frasi basate su questo tipo di note, l'ascoltatore poteva sentire una certa stabilità armonica. Il suono. Assicurarsi sempre di avere un ottimo suono su tutta l'estensione del proprio strumento, della propria voce, e non lasciare mai che lo scorrere del tempo, le progressioni, gli accordi, le frasi possano intimidire. Secondo Ebersold, infatti, il suono o la voce è la prima impronta che noi riusciamo a dare al nostro fraseggio ed è il primo e importantissimo ingrediente del fraseggio musicale ed è l'ingrediente principale dell'identità musicale. Quindi è importantissimo capire che tipo di suono abbiamo, accettarlo e utilizzarlo nella maniera più espressiva possibile. Molto spesso capita che le persone non accettino il tipo di suono che hanno. Per esempio, una persona ha un suono chiaro, non accetta il suo suono chiaro e incomincia a impazzire cambiando imboccature, strumenti, fascette, ance, eccetera, eccetera. Ebersold diceva spessissimo ai suoi allievi: accettate il vostro suono ed enfatizzatelo nel bello che ha. Quindi se uno ha un suono chiaro, enfatizzi quella chiarezza per creare frasi belle. Viceversa, se uno per esempio ha un suono molto scuro, è importante che enfatizzi questo timbro scuro del proprio suono per creare anche lui delle frasi interessanti, muovere emozioni attraverso quel suono scuro. L'ascolto. Secondo Ebersold non esiste nessun musicista jazz che non abbia ascoltato con profitto quelli che sono arrivati prima di lui. Ogni musicista è il risultato di tutta la musica che ha ascoltato nella propria vita e ascoltando i grandi musicisti si ha la possibilità di ottenere risposte ai propri quesiti. E secondo me il più importante in assoluto, tutti possono improvvisare. E sì, tutti possono improvvisare e hanno la capacità di improvvisare. Secondo Ebersold e molti altri didatti del jazz, si può incominciare a improvvisare da bambini o si può essere il più anziano del gruppo, ma tutti possono improvvisare. E che cosa serve per improvvisare? Serve avere tanta volontà, studiare tanto finché le dita abbiano padronanza e sicurezza sullo strumento. Infatti continuava a ripetere ai suoi allievi che la distanza fra il pensiero e le dita con lo studio doveva sempre accorciarsi di più. Cosa significa? Io penso una frase e le mie dita, mentre la sto pensando, la eseguono sullo strumento. Insomma, deve essere quasi un tempo reale fra il pensiero e l'esecuzione di quel pensiero. Ebersold nomina una citazione del Buddha. Quando chiedono al Buddha qual è il più grande ostacolo per raggiungere l'illuminazione, la sua risposta è molto semplice. Il più grande ostacolo all'illuminazione è la pigrizia. Io lo sento spesso, questo fatto della pigrizia. Mi piacerebbe improvvisare, mi piacerebbe tanto improvvisare come quello, come l'altro, e quanto sarebbe bello se riuscissi a improvvisare. Però poi fondamentalmente non si è disposti a imparare le triadi, non si è disposti a imparare le scale a memoria, non si è disposti a fare un'analisi di uno standard prima di suonarlo. Si vuole il risultato senza seminare niente e questo ovviamente, lo dice Ebersold, lo dicono milioni di altri insegnanti di jazz, non è una cosa compatibile con l'improvvisazione. Quindi la pigrizia, l'uscire dalla zona di comfort, andare nella zona di apprendimento e ritornare nella zona di comfort arricchiti. Questa è una cosa che ripeterò in continuazione, è davvero molto importante. Non si può ottenere un risultato senza investire nulla della propria vita. E questo è l'ultimo punto che con grande maestria e grande saggezza ci viene indicato da Jamie Ebersold. Music is a marvelous thing that brings people together, and I think the act and the art of improvising makes people feel good about themselves. And there's really no secret to it or mystery. You just have to give it a try. Io spero che davvero questi 7 punti possano essere di illuminazione al tuo percorso di studio jazzistico. Scrivili da qualche parte, ogni tanto rileggili e ricordati che hai tutte le capacità per far bene e improvvisare bene e suonare bene. Quindi impegnati. Da Seriate è tutto, io spero che questo contenuto possa esserti utile, ricondividilo con i tuoi amici musicisti e io ti do appuntamento alla prossima pillola di improvvisazione. Ciao ciao!
thing, but